Brancamerda, ubriacarsi il puzzare non è mai stato così facile. Andrew! Andrew! Uhuh! No, ancora tu! Andrew, ma lo sai che adesso siamo vicini di casa, evviva! Comunque, devo dirti che ho una gran fame. Ah, allora ti faccio un piccolo tortano. No, ma io ho voglia di... ho voglia di... Allora, una bella fetta di casardiello. No, no, io ho proprio voglia di... di qualcosa di più sostanzioso. No, gente, il mio ultimo kinder bueno non te lo do. No, io ho proprio voglia di... ho proprio voglia di cazzo. Sai, perché sei proprio un bel negrone. Ohhhh! Kinder Cazzo! Mmm, yum yum! She's so lovely!